Fratelli, buongiorno, il Davide vi saluta! Ragazzi, ci sono poche cose chiare al mondo La morte è forza Roma Questi sono i credo, in cui io credo E penso a una cosa fondamentale Che la Roma, che ha solamente Tammy Ebram Ai box, quindi indisponibile ancora E ha una rosa dei grossi, grossissimi giocatori al completo Non se vuoi ogni partita di Qua abbiamo un punto, qua può essere che vincemo Noi dovevamo vincere tutte le partite Perché è nelle corde di questa squadra Che ha dei valori assoluti All'incampo è spazzare e polverizzare l'avversario Chiunque sia Perché l'avevamo vissi con l'Inter all'Olimpico De che cazzo sono capaci questi giocatori Se stanno in palla Quindi non voglio sapere niente, regà Monza e Roma dovevano vincere, regà Dammi i tre punti e non chiedermi niente Dimmi che hai bisogno di me Non ci stanno cazzi e madonne È una grossa Roma È una grande Roma Una Roma che deve via minimo Il quarto posto in campionato Deve arrivare in finale d'Europa League È questo quello che io penso e credo E che sia irreversibile come pensiero Anche se è solo il mio, regà Fatemi sapere che ne pensate nei commenti E il Devil vi saluta, regà E forse Roma Para toda la vita